Niente lacrime, niente dolore o qualsiasi forma di tristezza. L'ala, in quel buco di terra dei nachos e dei sombrero, fanno festa ai provocati a suoni variaci e tequila. Eh, perdonami il guapo, lo so che io, gente, non ho il tuo superiore intelletto e alla tua educazione, ma non potrebbe essere che oggi è un caldo, però sono un motivo che erano voi, poi anche così. Mentre quei due si appisolavano a causa dell'eccessiva, festa, quello di gustare con l'antica leggenda stava prendendo, come dire, vita. No, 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 no Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.